No, non faccio ballare, no! No! Alveia Oh, oh, oh Ebbene a tutti ragazzi e benvenuti nel mio canale Io sono Alveia che oggi direttamente è qui dalla Streamhouse La casa in cui vivo con i miei nove amici youtuber Oggi sfiderò in un uno contro uno Colui che si sente così tanto superiore a questo gioco Che non vedo l'ora di mangiarvelo Saluta fratello, saluta fratello Allora raga, eccoci qua in questo video Aspetta però Ci sono in palio soldi oppure no? Allora, allora, io metto in palio soldi Io metto in palio soldi fratello Quanto? Io metto in palio mille euro fratello Mille Dignitosi euro A quale c'è bisogna arrivare? Alla migliore delle tre Ok, o anzi Chi arriva prima a tre Chi arriva prima a tre In destinazione la conosci già a pinnacoli Eh, ma cos'è easy? Se ti dovessi picconare Te ne do duemila Duemila se ti piccono Guarda, lascia stare Non fa per te picconarmi Fidati Accontentati dei mille Perché non ce la farei mai Se te mi piccona Vi do duemila euro E già questo è un titolo Ma tu pensi veramente di vincere oggi? Tu non ci hai fatto caso Che ho fatto la notte a Fortnite Tu non ci hai fatto caso Che tutta la mattina che gioco Non ci hai fatto caso per niente a questa cosa Io ti batti Hai capito Tecnoid? L'hai capito o no? Una cosa mi sa proprio Che non ti è tanto chiara Ma tu sei già atterrato? Sì Ah pure, hai capito Certo Poi dice pure certo lui Io avrò zero pietà Perché mi porterò subito avanti Di due kill Così posso avere La possibilità di rischiarmi La terza Picconata Ma tu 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 Pensi veramente di potermi battere a me? Tu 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 Va bene Mi faccio molto male Tecnoid Oggi cadranno tutti i tuoi sogni di gloria Ascolta La cosa bella L'importante è che tu sia convinto Di questa cosa Ascolta Come dice un mio compaesano Non parla proprio Non parla tanto Non parla tanto Ok Sì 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 Scaroro Veramente? Yes Dai non vale Non vale Con quella non vale Vuoi che lo tolgo? No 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 Gioca con quella No no lo butto Io ti distruggo Ho buttato lo scar Ho buttato lo scar Sì non hai neanche idea Hai preso il rift Ma non hai vergogno Ma io sto andando sopra il campanile Dai Che ti ho pure detto dove sto Dai su Ma dov'è che sei? Eh Oh ma mi è arrivata Sì sì Mi è arrivato un colpo Tirala Tirala fuori con la testolina Non Dici di Chi Non farlo scemo con me Che io ti incrocco Non farlo scemo con me Che io ti incrocco Ma che con me ti fai male Dici di Chi Dici di Chi Ma come fatto? Ma da dove Ma come fatto Saper che ero lì? Eh vedi Ti si vede Dai su Ehi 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 Ma non è possibile questa cosa Ma è disumana Dici di Chi È la mira Bello mia Dici di Chi Dici di Chi Dici di Chi Dici di Chi Ehi ehi Ehi, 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 ehi Mio bro, mio bro, mio bro Ma non sei umano zio Sei bianco Ma come fai fra Labbo, noobs Noobs, nudino Mi piace quella ai ground eh Va bene, va bene, non ti preoccupare Dai, ci fuori Ma dove sei andato? Lontano, lontano, molto lontano da te Non ho paura Non ti preoccupare di dove sono io Non è vero che sei lì Ma io sono su un tetto che ti sto aspettando Non sei in nessun tetto zio Io ti distruggo cretino Hai capito? Io ti distruggo cretino, hai capito? Hai capito o no che io ti distruggo? Dai, buttati giù che ti muori Ehi Ah ma questo è un bot Ha sparato Ehi Ehi Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Piccolami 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 1-0 No Avevi 3 di vita Tu non ti preoccupare quanto avevo di vita io 1-0 per me Mi dispiace Tecnoid Mi dispiace Come hai fatto a sparare così a sto gioco? Io non ho missato un colpo del mio pompa Che pompa avevi tu per farmi tutto sto danno? Quello bianco Solamente che io prendo in testa Vai tranquillo Alviac Pensi davvero di vincere? Pensi davvero di vincere ragazzo? Ma si fra Ma io ho detto che ti ho pushato qualcosa Si ma iniziamo con le scuse Ti ho pushato così Ci avevo il sole contro Dai Tecnoid A un certo punto uno deve anche dire Alviac lo so Sei più forte fratello mio Ti capisco T'ho sottovalutato Alviac scusa Mi sei più scarso Ma non tenerei di conto Perché hai detto scarso? Dove stai andando? Va a tenere da me Non sei tu che non devi venire da me Aiuto Sì ciao Porca miseria Porca miseria Porca miseria Oh ma ci credi che non c'è niente su cui scendere? Me la provo Oh oh Davvero sei sopravvissuto? Davvero sei sopravvissuto? Ma come hai fatto a sopravvivere? Se ti dico che cosa ho fatto Non mi crederesti mai Ora si sta medicando Non ci credo Amore Sai come sono sopravvissuto? Ho saltato sul lampione che c'è a fianco Sono acceso su quel lampione Dai ma non è umana questa cosa E grazie a quel lampione Io prenderò duemila euro Ovviamente sei vincito la partita Sei vincito Certo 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 Devi vincito Siamo uno pari Tu non hai capito il salto che io ho fatto dal tetto fino al lampione Terza partita Siamo uno pari fratello Oh non ce l'ho fatto ma pure piccolato Non ci credo Duemila euro Ce li ho già in sacco No ce li hai in sacco Perciò bisogna arrivare a tre round vinti Giusto? Tre round vinti Siamo uno pari Adesso tanto saremo due a uno Poi dopo facciamo un tre a uno Ok? Chi sarebbe il due a uno scusa? Per me? Quindi tu sei proprio certo di questa cosa vero? Sì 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 io sono certissimo Ok Però ora mi sono stancato Ora mi sono stancato veramente Ok perfetto Scar Veramente Ma dai ma non è umana sta cosa però Cioè Perché io so lutare e tu no Guarda guarda Scar Viola No è blu silenziato Ti sei buttato giù Stai zitto Stai zitto Non dire niente D'oggi il tuo soprannome è Noobsnudino Oh ma sei di piccolo ancora? Vigo qualcosa oppure no? No Non hai coraggio Di scommettere 500 euro in più per un'altra piccolata Sì Ce l'ho il coraggio Ce l'hai? Sì Perciò se di piccone diventa 2500 euro? Sì Ce l'hai il coraggio? Sì No vabbè Alve Ho in mente un piano No vabbè il cecchino ho trovato fra Cioè ma se ti cecchino pure è finita per te Oh Hai cecchinato Hai tirato una pompata dove? Occhio Occhio Tecnoid Dai digi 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 Sono nel mio solito posto dove faccio digi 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 Tecnoid ma che devi stare attento che io ti posso far male Male fratello Aia Ma cosa ho appena visto? Stai attento Stai attento Tecnoid Sai cosa c'è? Facciamo Non giocare mai con me col cecchino Non giocare mai con me col cecchino fra Perché io c'ho un predict col cecchino che faccio paura Non giocare mai con me col cecchino fra E siamo 2 a 1 signori 97 97 ti è andata bene che era verde Ti è andata bene che era verde il cecchino Guarda come si morde il lab Non ti mordere Non ti mordere Ecco Pialve Oh mollami Tecnoid non esagerare Mamma Tecnoid stai rovinato ancora fra Cos'hai trovato ancora quel cecco? No fra no si è peggio ancora fra Glu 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 Ah Uh bello questo Scaroro Let's go Hai le hack tu perché è impossibile Sì va bene le hack Ti stai nascondendo pulce Alve i hack Esci fuori Alve i hack Basta stare in mezzo ai palazzi Ma dove sei maledetto dove sei? Sono in giro Sei tu che stai camperando No io non sto camperando Io mi sto muovendo tantissimo pure Pure troppo Per i miei gusti Mi sono fatto malissimo Mamma mia non è possibile Non è possibile Mi sono rotto le gambe ancora Non è possibile perdere così Non si può Così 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 di ci piace Come è andato via Così sì che mi piace Lo scontro così sì che mi piace Stai attento Avvaggiati Che dolore quanto male Che ho sofferto quanto male che ho provato In questo momento Stai attento Stai attento Scemo nito Maledetto Maledetto cane Guarda guarda che schifo che sta facendo Dai oh Aiuto Aiuto Ma fai serio Mamma mia come lo odio Quanto odio che ho per questo Dove sei caduto Aiuto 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 Lo senti l'odore della morte Ti stai prendendo l'altezza Tu lo stai perfettamente Oddio Oddio Guarda davvero Aiuto Maledetto Allora io ora Siccome sono cento volte più forte di te E siccome mi hai piccolato Perché mi hai piccolato Quindi io questa cosa qua non me la posso far andare giù In una partita secca Mi scommetto duemila euro Sei pronto a farla questa partita secca da duemila Eh Partita secca duemila Partita secca duemila Partita secca due k Praticamente è tutto niente Io ti devasto Tu non hai idea della potenza di Alvejak You don't understand nothing Alvejak Oh oh Dai non mi starà addosso però ti prego Ho avuto fortuna Questa fortuna non si ripeterà più Non è fortuna è bravura Mi hai sottovalutato Mi hai sottovalutato Alvejak No No vabbè non ci pongo prendere Eh si vede No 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 Non vale così No Io ti devasto questo gioco Mi sento male Mi sento male raga Raga mi fa schifo Come faccio Che fortuna raga Che fortuna Io prima l'ho fatto ballare due volte E ho smirato quattro volte Mille like Entro 24 ore Rivincita a questo giro con 3000 euro Oh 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 Mi piace Mi piace molto Ok Quindi grazie a tutti i ragazzi per avermi seguito Grazie per aver guardato il video Mi raccomando Scrivete qua sotto Che Come è stato possibile Come è stato possibile Mille io non lo so Bene a tutti ragazzi Ci vediamo nel prossimo video Ciao Grazie a tutti.